Prima svli, on trono del muori, crà, morto, atz, panza, kami, sex, blumumumum, li ho visti, nano, bastardo, bau, io no pago affitto, complotti, platte, sigla, aspetta devo cantare pure la sigla, ma non posso cantare 60 sigle e una peogneria, insomma si che posso, 60 te ne faccio, se sa che ce vuole, sta puntata ti fa capire perché sta serie ti fa soffrire, già, Se inizia a morire male, come un bambino o animale, sempre lo stesso sarà il finale, e tu davanti la tv piangerai, guardo la serie e mi pie a manico e come un grande funerale La seconda puntata della prima stagione del trono del muori, inizia con l'ordato tra chi che marcia, Daenerys, la sposella novella, è felice di essere una donna sposata e realizzata, guarda che fiorellino, guarda, San San sei nessuno Giora si avvicina e le dona un pezzettino di carne, la razione standard a Metal Gear Intensifrice, la Galesbrick se fai capricci, ma solo carne secca, uffi E Giora le ricorda che i totracchi hanno due cose in abbondanza, l'erba, come l'erba, drogati, eh, caldrogo, eh, drotracchi, ah no l'erba pettera dice, e i cavalli, quindi magna, pensa i bambini in Africa che non ce l'hanno, bla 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 Per tirarla su di morale, le racconta la storia di un'erba pallida, che si mangia tutte le altre erbe, e che presto o tardi ricoprirà il mondo, e quindi il mondo finirà Ma che è una metafora delle stranei? Chi? Niente, Daenerys scorge caldrogo, nella serie è reso violentatore pazzo quando non è andata così la prima notte e vatti a vedere il riassunto quello prima E Giora sbaglia una delle tante cose che lo hanno reso il sovrano incontrastato del trono della Frenzon Sarà facile! Ma va affanculo, va, ho sbagliato Gli imitracchi creano un campo, dotrom E Viserys scambia due parole con l'orsetto Mormont Dai, che mo se abbiamo la corona Perché Stark t'ha cacciato? Ho venduto bracconieri catturati nelle mie terre Le mie terre, i miei animali, e loro li braccavano, e io li ho venduti Io te davo una medaglia, grazie ma sta Tyrion si sveglia in mezzo ai cani, che non si sa perché, vedendo un estraneo nel loro territorio, non se lo so magnato È Geoffrey a svegliarlo, per informarlo che debbono ripartire per il sud Sì ma tu gli hai detto un midisp agli Stark per Bran? Che è stato un tragico incidente, non ci sono prove Ma sti cazzi, sbam, zio ma, sbam, fammi parlare, sbam, io protesto, sbam Ok vado, bro, credo che il principe se lo ricorderà Lo spero, no, non lo speri Tyrion col senno di poi, dammi retta, perché è un attimino vendicativo il principino Tyrion raggiunge la sua allegra famigliore, molto unita Guardali, tutti i figli, i fratelli, i cugini, si capisce in cazzo Il loro albero genealogico non è un albero, è un cerchio E li informa sul fatto che può essere che Bran sia vivo Siamo molto contenti E anche deciso di intraprendere una grande missione Tyrion Le cose per cui combatti e ti alleni una vita Tipo scalare l'Everest O girare tutti i continenti O convincere una pagina Fribudel a citare le fonti E no prende e tradurre, prende e tradurre, prende e tradurre Pisciare dalla barriera E quindi si dirigerà al nord Cesira porta lontano da queste oscene parole e le orecchie dei suoi pargoletti E Jamie rivela al fratello che fosse in Bran Preferirebbe una morte veloce Una morte silenziosa Senza parlare Che non c'è niente da dire Shhh, zitto, shhh, muori, muori Bran, shhh Così morirei io No, no, io voglio sentire Tacci tuo fratello, io ti voglio bere, però che cazzo Perché? Niente, niente Caterine è il capezzale di Bran Giustamente devastata per l'incidente del figlio Bran, per usare termini medici Sta più della che de qua Arriva Cesira a esprimere il suo dispiacere Oh maestà, potevo cambiarmi Lo sai che pure io c'ho avuto un figlio morto? Ma lui è vivo, morto Figlio morto? È morto Lascialo andare Stacca la spina No, non ho capito Mi disp tanto Ciao Che brava Cesira Le spiega le gioie dell'eutanasia Cesira lo fa per lui, eh Lo fa per lui Stacca la spina Gemini ha per tutti i lupettini E va a cagare il cazzo a John e inserire cognome Salve, se è il gemini Lo sai cosa si prova ad uccidere un uomo? Siamo sacchi di organi strani Se per un attimo ti guardassi il petto Tu, tu a casa Guardi un attimo il basso, il petto Immaginate che dentro di te hai tutti organi incredibili Che se li vedresti vomiteresti l'anima Vomiteresti Immaginate un attimo Guardate il petto e c'hai la merda dentro Siamo fatti così E l'ultima cosa che facciamo prima di morire È cagarci addosso Ma lo sai, lo sai Ma esiste un dio veramente Grazie per i guardiani I guardiani metronotte Vai a morire a caso Senza che noi manco ve pensamo Grazie Per difendere i soldi dell'arte Per la vita degli altri Prego Me sta a pia per culo John va a fare visita alla sorellina Forettina Ha un regalo per lei Quanti anni hai? Dodici Mi pare Vabbè, sei pronta per un'arma pericolosissima Ha la punta arrotondata? No Allora la chiamo Ago Prima regola Infilzali dei cattiveria da qua Così Trà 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 Sì John è best maestro di spada Laura d'onore In robe taglienti Chef Tony piange alla cerimonia E poi abbraccioni Aaaaa Catelyn crea compulsivamente cosi di legno Ed arriva a Joe Snow Aaaaa Adesso vi spiego perché Catelyn è da odiare Ha fatto delle cose buone, ok? Ma come si comporta con John? Te fa capire l'ipocrisia desta donna Senti, eh, senti Voglio salutare Bran L'hai fatto No, non l'ho fatto bagascia Adesso mi avvicino Cazzo te guardi Ti voglio bene, fratellino Vado coi guardiani Poi te ce porto, ripia te Ma mi commuovo Vattene Porca troia Arriva Nedda a interrompere Guarda la moglie Proprio per dire Sei proprio È proprio Innominabile Sei proprio Non ci stanno aggettivi Sei proprio Catelyn E qui non lo mettono Ma lo sai che cosa fa nei libri Sta malefica Quando Joe se ne sta appena Che lui in vano Tenta di creare un legame Ma lei niente Lo chiama con una voce un po' tenerella Catelyn E Joe pensa Ok mo dopo anni Se apre Il ragazzino Ha fatto splat Mo mi dirà qualcosa D'è bello Ti dovevi schiantare tu per terra Non Bran Cioè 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 cazzo Cioè Devi morire Ned chiude la porta dietro al bastardo E Kat si sfoga Primo Non si fa davanti al ragazzino in coma Perché può essere che sente Secondo Sì sì stavi in guerra Hai fatto il fio di un'altra Adesso Vuoi ripartire Sono gelosa Guarda che te porto via tutto Ned Il castello è intestato a me Ma scusa una cosa Quando hai riportato John questo Eravate appena sposati Non è che eravate innamorati Quindi ti ha tradito Un matrimonio combinato de merda Te dovevi sposare il fratello E mo le scene di gelosia Cioè Ma che cazzo vuoi Non sai un cazzo Della verità E Ned intanto Me devo sta zitto Madonna mia Vent'anni di risentimento Non me merito sta vita Terzo Ma allora che cazzo ho di John Quello ti ha tradito Quel tizio Ma piatela con lui Il bambino non c'entra un cazzo E invece Con lui fai la piagnina Forte coi deboli Debole coi forti Ipocrita Ti odio E infatti Ned glielo dice Senti Kat Ti odio di sta cosa Oddio adesso mi dice chi è la madre Io me ne vado Pure perché Non te sopporto più Piangi piangi Per l'ipocrita che sei Piangi John si prepara per andare alla barriera E viene raggiunto da Rob Dai che Bran sopravvive Voi Stark siete duri a morire Non ce la faccio a dirlo Non ce la faccio E abbraccioni a Parte 2 John e Ned fanno un pezzo di strada insieme E quando stanno per dividersi Ned gli dice È un onore far parte dei guardiani della notte Ancora Ancora Ned Lo vedi che sei te Onore cosa? È un'alternativa alla decapitazione O alle virazione O al farti tagliare le mani Suoi lavori forzati de sto mondo Proteggi il bastardo Dammeretta Proteggi sto bastardo che è importante E lui se la beve Sì così ancora Ancora dammene di più Attenzione alle parole Non avrà il mio nome Ma ha il mio sangue E mia madre? Tu madre Vedo sta zitto Porca troia Non si può vivere così Quando torno te lo dico Ma hai firmato solo per una stagione Ci vediamo Ciao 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 La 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 Ok Stacco su recche urina Non si lava le mani E mangia il pollo E si raccontano storie di battone Che Robert ne ha 5611 E Ned solo una Come si chiamava quella la tua? Lì a Willa Willa Chissà che puttanone Per far perdere la testa a te Eh? Metaporco maledetto Che gran monta Che bagascione Ma da come parli stronzo? Cos? No niente Mmm Ne lo faccio più regà Ne lo faccio più Povero Ned Il fegato di Ned Non fa più Mmm Ma ha fatto le valigie Ed è partito anche lui Per la barriera Ma la sai la novità? Daenerys ha sposato Un capo in mitraco Bisogna trovarla E falla secca Ma è una pampina I Targaryen Devono morire Rhaegar si ha rubato A tua sorella Non si uccidono i bambini La mafia uccide solo d'estate Non in inverno La guerra alle porte E allora Hold the door Si ritorna dagli immitraghi Mentre Daenerys Fa un'ora ai suoi doveri Di moglie Ma tu che brutto Ma le uova di drago Le danno forza Jon è accampato A metà strada Tra Winterfell e la barriera E conosce gli altri Che avranno l'onore Di difendere la barriera Assassini stupratori pazzi E Tino gli dice Senti che onore O ti taglio il pipino O i guardiani Potevi far come loro Ci avevi un reato gratis E poi vabbè Vado dai guardiani Poi andare a rapinare una banca Qualcosa Sgozza Catelyn E invece Ma ti hanno detto Che è un onore E tu ci hai creduto Per davvero Grazie Tino Grazie L'unico che gli ha detto La verità E infatti da qua Diventano amici Ma guarda un po' Bugiardi Ned e Benjen Jon gli chiede Perché leggi? Perché gemi nella guardia reale Ed è bello E ha ucciso il re Sì E ha ucciso il re E ha fatto bene Quel pazzo bombarolo Mi sorella e la regina Pure io mi devo dare da fa' Di certo non posso aiutare Vecchietta A prendere i barattoli Dagli scaffali arti Del supermercato No? E allora Tutto per la gloria Dei lanni terra Nano Bastardo Lol Bevi tiè Grazie Sono amici Catelyn è sempre fissa Come una torretta Da Bran E il maestro Luwin La raggiunge Perché c'è la burocrazia Da espletare Me frega un cazzo Ce penso io Ok ciao Scus scus Roba le è sorta A lasciare la stanza Perché le stanno venendo Le pieghe da decubito Sulle chiappe Come a Bran I medici Ci hanno detto Che dobbiamo aspettare I medici Ce penso io Col coso di legno Una volta ultimato Guarirà Fidati Ma esci un po' E se quando esco Gli succede qualcosa Ma no Ma te pare A paranoica Vabbè Sta a più usci E arriva un sicario Rob Vaffanculo Lo vedi Lo vedi Non sono pazza C'avevo ragione Dobbiamo fare L'aborto postumo Dopo un combattimento Tragicomico Il metà che ne ha deciso Che si è rotti i coglioni E basta con sto casino Che c'è gente che dorme Silenzio durante la degenza Gravla Sono stata bravo Abbastanza E che cos'è Da notare che Summer Alla fine della puntata prima Era un lupettino carino E adesso è un lupo teenager Ma Da quanto cazzo è in coma Sto ragazzino Torniamo a Essos Dove Daenerys chiede Curiose informazioni Sui draghi Alle schiave poracce Tutte dicono che son morti Tutti sanno Tranne John Tranne una D'orea Che le racconta la storia della luna Che in realtà Era un uovo E della luna gemella Che si avvicinò troppo al sole Ed esplose Creando i draghi Che bebbero il fuoco del sole Tutte cazzate Tutte cazzate Luna e moglie di sole Tutti sanno Tranne John Che attresca con Saturno Ma a luna sta bene Perché nel weekend esce qua Steroide Sentite Sono a tredicenne abusata Voglio sognà Fuori dai coglioni Ma calesbricks La crasbricks Che? No No niente E adesso Doreale racconta che non so cazzate Di solito gli uomini Ti dicono le cazzate Per portarti a letto No? Io già gliel'avevo data Eh Lo vedi? Non regge E perché gliel'avevi data? Perché facevo la battona Mi insegna a fare la battona Pure a me? Ok La nascita di una splendida amicizia John raggiunge la barriera Fine E Kat È in modalità full Sherlock Per trovare gli indizi Sul caso Bran Trova un capello biondo Capisce F4 verso l'orizzonte In mezzo a un palimento pulitissimo Illuminato da Gesù C'era questo capello biondo Vabbè ma quindi? Ma che vuol dire? È una prova circostanziale di merda Sono stati i Lannister Va bene Katrin convoca il suo personale concilio ristretto Per discutere di tutti gli indizi raccolti La taga La lettera Il capello Vado ad avvertire mio marito Così lo controllo Lo sforna bastardi Eh? Per il bene del nord E Bran? Tu sei scordato già? Controllare mio marito Katrin ha finito il coso di legno Ma non funziona Bran è ancora malato Ma hanno fregato Dorea insegna alla Galesbrinks Le mosse E gli dice Con queste lui pensa dei fotti a te Ma sei tu che fotti a lui Farà come te pare Come la regina super battona della leggenda Che gli uomini Se rovinavano Panna a letto con lei Sì Sì Ciao drogo Sì Sta buono Sì Se fa così What? Guardami Sì Adesso devi fare come ti dico io Ti amo Sì Da notare come in due scene Questo amore Che nei libri non è così vabbè È passato da tragedia Alla Barbara d'Urso Ad amore caruccetto Adesso si amano Sansa passeggia nell'accampamento Lannister Col suo cagnolino Lady piccina Lady la più buona Il metà lupo più buono Lady è Lei è un bravo cane E Seriline Payne Le sbarra la strada E dietro appare il mastino Ma perché non parla? Il leone gli ha mangiato la lingua No Il re folle Azz Viene raggiunta da Gio Che caccia il mastino Pussa via E la invita a fare due passi Sansa è stragotta Stai qui Lady E Lady ferma Perché Lady è un bravo cane Gioffri conduce Sansa sulla via della perdizione E passeggia passeggia Incontrano Aria E il figlio del garzone Che giocano allegri Si prendono a bastonate E fa il bullettino Gioffri E però sei stronzo Gioffri eh Maica Il garzone Dice Non voglio sapere cazzo Te lascio un ricordino Ah non è stronzo È psicopatico proprio Aria non ce sta E gli ha da una bastonata sul coppino Gioffri Nei libri bestemmia Dice che Gioffri bestemmia Stupendo Tenta di uccidere Aria Ma dopo qua finisce a schifio Il metacane ha deciso Che sei rotto i coglioni Parte 2 I metacani so così So tipo l'arbitri Basta basta Festa da allargare Basta con sto casino E dà un bacettino Al braccino del principino Questo è il metacane di Aria Naimeria Non leeti il bravo cane Sansa è super ultime Che è iper strabasita Aria e Nimeria Naimeria Se danno Ed Aria la prende a sassate Per farla scappare via Perché se la beccano Ce fanno uno scendiletto E perché sta cresce troppo E la CGI costa Aria non si trova E Ned organizza spedizioni Per ritrovarla L'hanno trovata i Lannister Che l'hanno portata Al cospetto del re Che succede? Cazzo fate conmi fia Tu figli ha attaccato Il mio pampino Insieme a quel ragazzone Grosso e cattivo Bullo del garzone E quella bestia di satana Del lupo feroce Ha morso il mio piccino Sono cattivi Tutti cattivi Cattivi Non è vero Zitta Che parlano i grandi Cioè Fammi capire Te sei fatto pia per culo Da sta nanetta? Chiamate Sansa Io non ho visto niente Non voglio sapere niente Volevo fare una passeggiata Voglio sapere gina Io sono la svizzera Stronza Scusa Il re non ci è staccato in cazzo Giustamente Perché uno dice una cosa Uno dice un'altra Ammazzamo il cane Ha scappato Tiè Ammazzamo il cane di Sansa Ma si dai LOL Ma perché? Ma che senso ha? E' come in Harry Potter Ti ricordi? Spoiler Harry Potter L'ippogrifo Scappa Ammazzamo un altro ipogrifo C'è c'è senso Ed ecco Sansa Passare da una Sansa Non danneggiata Ad una Sansa Con delle crepette Ma sono solo crepette Ma questo è solo Un assaggio Una ciliegina Mezza ciliegina Delle disgrazie Desta pora stellina Io non gliela faccio A volergli male C'è E' una bambina Cazzo Ned infatti Non è contento Vai Serilin Ci penso io Non se meritano boia Viene dal nord E Serilin Muto Oh scusa Ma Serilin Se lo ricorderà Il garzone precede Lady nel mondo dei più Per ricordarti Che questi che stanno a vedere I protagonisti Sono privilegiati La gente normale Sac fine Morta Subito Ned è dispiaciuto Ma compie il suo dovere Addio Lady Eri un bravo cane Piccola Angela Vai e insegna gli angeli A morire anche se Incentri in cazzo Lady muore E Bran si sveglia Fine La suspense vera Da tutto questo Abbiamo capito Che Bran è come satana Gli serviva un sacrificio Per destarsi Fine